questo secondo bravo. Grande mamma! Let's go, Demos! Let's go! Let's go, Demos! Let's go! Dai, Demos! Demos go! Demos go! Demos go! Demos go! Dai, Demos! Let's go, Demos! Let's go! Let's go, Demos! Let's go! Dai, Demos! Basta pensare che... Basta pensare che... Però Max è più alto. Papi, Max è più alto. Vai, vai, vai. Vai, vai. Adesso uno sulla linea. Se poi lo placcano... Però direi un 6. Dai, Demo! Dai, Demo! Devo mettere uno, ciao! Grande Jordi! Però abbiamo mangiato una cosa per pensare di Sì, dove? No, è... C'è un calcio di Greselin per la trasformazione flaghita. Sta giocando Garbo, per fortuna non sta giocando. Prendilo! Vai, vai! Difenso! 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 Difenso!
Fabres. Let's go! Mamma mia. Let's go, Demos! Let's go! Defense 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 go! Occhio, occhio! La cosa per la Vai Jordi! Jordi sei libero! Nessuno sa. Abbiamo chiuso, dai! La ricerca. Vai Jordi! Adesso è torna? Sì, è tornato. È il kicker quello che ci ha fatto perdere contro Busto. Spingere! Spingiamo! Ma dove devi colpire? Dai, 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 dai! Demos go! Demos go! Dai Demos! Defense go! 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 Trauma cranico potentissimo. È tornato alle 8 del Dai defense! Forza defense! Forza defense! L'ho trovato anche a farmi il cinese. Devo mangiare un coso lungo. Arbitro, pass interference. È fallo! Brasalino.
Una Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Guardare! Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Let's go, Nemos! Let's go! Let's go, Nemos! Let's go! Defense go! Defense go! Raggiuolo. Brescia in attacco su questo quarto down e 5. Coraggiosamente i Bengals Brescia. All'altezza delle 32 dei Bengals Brescia. Una compressione. Bellissima giornatina! Mamma mia! Viene chiamata la flag in campo.
Per il kick-off in questo terzo quarto di gioco. Ma sì, ma non c'è nessuno. Il Reblolo è in pressione su un guadagno. Demons attacca sulle proprie 21 con un primo down e 10. Rushing centrale che porta ad un terzo down. Viene chiamato un una bellissima long run. E invece grazie. Ma se mi scappa adesso. Defense go! Defense go! Defense go! Rossa, soldo. Menti, perché sono comunque giusto. Dai defense! Forza defense! Dai defense! Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Defense go! Forza defense!
su un terzo down lungo. Per un legal shift a parte dell'attacco di Demons. Speriamo di no, tutte e due insieme. No, perché? Per time oggi no, perché la interessante dove sono io la fine del comando.